La Repubblica Serenissima ha fondato le sue fortune economiche, culturali, sociali, politiche sul legno, possiamo dire, perché senza il legno e senza le foreste avrebbe fatto poca strada. E quindi che insegnamento ci ha dato? L'insegnamento l'utilizzazione dei boschi essenzialmente. Utilizzare i boschi non è facile, occorre tutta l'organizzazione. Venezia si occupava dei boschi soprattutto per quanto riguarda la sua flotta, ma non esclusivamente, perché il legno serviva anche per le sottofondazioni su cui si reggono i palazzi e le chiese di Venezia, gran parte anche di tutte le costruzioni esistenti in Venezia. La legna serviva per le cucine, serviva per il riscaldamento e quindi doveva provvedere anche la legna da fuoco e il carbone di legna per la città. La gestione dei boschi avviene già sin dall'inizio, dal 1400, limitando le utilizzazioni di questi boschi, cioè garantendole in parte all'arsenale di Venezia. E quali erano i boschi più importanti per la Repubblica Serenissima? Qui ci troviamo in Cansiglio. Il Consiglio era importante per i remi che forniva per le galee e poi anche per gli abeti che servivano per l'alberatura delle navi in genere e dei vascelli in particolare. Per questo serviva anche il bosco di Somadida in Cadore, che è stato bandito e che ancora oggi si conserva intatto, appunto perché bandito probabilmente allora. Ma anche altri boschi come il Montello soprattutto, che poi sarà distrutto nell'Ottocento, ma che Venezia conserverà sino alla fine perché forniva soprattutto i roveri per le navi. E poi tanti altri boschi vengono banditi, vengono conservati in un modo o nell'altro, più o meno bene a seconda dei periodi. E sapeva gestirli in maniera, la Repubblica sapeva gestirli in maniera sostenibile già da allora? Abbastanza sostenibile, certamente cercava di mantenerli in vita e di garantire la continuità dei prelievi, però non sempre ci riusciva. Uno degli strumenti principali era quello dei catastici dei boschi, la costruzione dei catastici, la realizzazione dei catastici era un elemento fondamentale perché venivano contati tutti gli alberi, venivano con le loro diverse età, quindi si poteva sapere quando un albero sarebbe diventato utile per l'arsenale o per altri tipi. Quindi una sorta di carta d'identità di una foresta. Sì, però non sempre questo avveniva, nel senso che questi catastici venivano realizzati in certi periodi, dopo a volte non venivano rinnovati, quindi si perdeva la possibilità di utilizzarli effettivamente. Cioè non bisogna idealizzare al massimo quello a cui erano arrivati i veneziani, che avevano, i catastici sono uno degli interventi più importanti che vengono effettuati, uno degli interventi più nuovi nel Cinquecento, che gli altri stati non facevano. Quindi si può dire che la Repubblica Serenissima è stato il primo Stato che si è occupato di politiche forestali? No, non si può dire che sia stato il primo Stato, si è occupato in un certo modo e quindi anche garantendo la possibilità di una continuità nello sfruttamento dei boschi.